Questa è un'auto che mi ha lasciato un cliente, Sì? che ha a delegare ad agosto dell'anno prossimo. Certo. Abbiamo sia la possibilità di scegliere dei colori opachi, lucidi, metallizzati. Possiamo anche avere delle idee di grafica. Spesso e volentieri ho dei clienti che con macchine di un certo livello, qua dobbiamo costruire questa roba. 33 minuti, un'impresa. È incredibile davvero. La strategia, i sacrifici, ma anche il genio nascosto dietro alle piccole e medie imprese più audaci ed ispirazione. 6 milioni e mezzo, 4 milioni di euro. 10 milioni. Benvenuti in una nuova puntata di Imprese. veramente mi sento un eroe. Da un'idea di Manabi e Strategy News Agency, ogni settimana un intero documentario dedicato agli eroi che fanno grande il nostro paese. 60 milioni Vicini ai 4. 50 milioni. Perché fare azienda è una vera e propria impresa. Ascoli Piceno, Dubai, Rimini, Treviso, Genova. Per trovare nuovi spunti e ispirazione anche per la tua attività, iscriviti al canale per non perdere nemmeno un episodio. Ma ora torniamo all'impresa di oggi. Per mesi queste vetrine sono state coperte dalla scritta Coming Soon, creando parecchia curiosità. Ma oggi finalmente svelano un mondo che unisce le automobili e il design di interni con cui fare personalizzazioni di un livello decisamente alto. Andiamo. Dove ci troviamo? Cos'è questo posto? Allora, qua ci troviamo a Caronno Pertusella. Sì. E qua trattiamo principalmente automotive. Noi trattiamo pellicole adesive, quindi dal carve wrapping, quindi il cambio colore sull'auto, fino ad arrivare a un oscuramento vetri o pellicole protettive. In questa nuova puntata di Imprese ci occuperemo di look e protezione. Cosa facciamo quando abbiamo voglia o necessità di cambiare look? Ci rechiamo in un negozio di abbigliamento e compriamo dei nuovi vestiti, o più semplicemente apriamo l'armadio e indossiamo qualcosa di diverso. Ecco, questo con me non funziona perché io posseggo solo giacche blu e magliette rosse in serie, ma questa è un'altra storia. Lo stesso per proteggerci. Per esempio, ora che arriva anche il freddo, indossiamo un piumino che ci riscalda e ripara dal vento gelido. Ma sapevate che si può fare la stessa cosa anche per le auto? O addirittura con una porta, un mobile o un vetro? È quello che scopriremo oggi, raccontando la storia di questa startup. Sì, perché diversamente dal solito ci occuperemo di un'impresa che è sul mercato da poco più di un mese, ma che ha alle spalle un'esperienza decennale nel trasformare le auto e non solo in opere d'arte. E soprattutto un grande obiettivo, quello di portare i propri clienti a un livello superiore. Ma questa è un'impresa che ha originato una vera e propria impresa? Scopriamolo insieme. Oltre alla parte dedicata agli autoveicoli, una cosa che mi ha colpito è che c'è anche una parte Architectura. all'architettura. Esatto, lì veramente c'è un'infinità di finiture che possono andare dal legno al marmo, all'acciaio spazzolato. Questo bancone è totalmente rivestito in acciaio spazzolato. Ok, quindi questa è una pellicola? Sì, assolutamente. Bellissima. Quali sono le superfici su cui effettivamente è possibile applicare le pellicole? Ma allora, qualsiasi, potrebbe essere una porta, Ok. come un tavolino, una cucina, un ristorante che vuole rifare il bancone. Sulla parte architetturale, normalmente chi è il cliente che si avvicina a una cosa di questo tipo? È chi sta arredando il nuovo, chi vuole rinfrescare l'ambiente, chi sta cercando una tipologia di design che normalmente non riuscirebbe a trovare? Diciamo entrambe le cose, perché chi magari ha una cucina vecchia o delle porte che magari sono ancora buone ma leggermente rovinate, si può optare per appunto scegliere una finitura che magari realmente, appunto un acciaio spazzolato, avrebbe dei costi molto importanti. Invece con la pellicola riusciamo ad avere costi onesti. Ma la pellicola sui mobili o comunque su questa tipologia di superfici è un po' come il concetto dell'auto che se mi sono stufato di quel design posso ripristinare alla situazione di partenza? Assolutamente sì, assolutamente sì. Diciamo che tutte le pellicole sono removibili. Come inizia la tua storia in questo mondo? Allora, io ho 30 anni. Io ho iniziato 15 anni fa tramite uno stage scolastico in questa azienda di decorazioni adesive. Sì. E da lì non mi son più fermato. Hai iniziato sulle auto o hai iniziato sulla parte architetturale? No, ho iniziato proprio sull'automotive.
che è una cosa che a me appassiona tantissimo. E poi anche pensare a trasformare l'auto con una semplice, chiamiamola semplice, pellicola adesiva, per me è un lavoro fantastico. Qual è stata la tua prima auto? La mia prima auto, Non so se c'è un ricordo della prima auto, come c'è il ricordo della... La prima auto è stata la mia Ford Fiesta del 92, regalata da uno zio, Sì. che ho fatto tutta nero opaca col cofano in carbonio. Caspita. Impegnativa, però a 18 anni diciamo che andava più che bene. Sì. Più che bene. Invece la mia prima auto, diciamo un po' più, chiamiamola importante, un po' più bella, è stata una Aventador Lamborghini tutta militare. Caspita. Level Up, dove ci troviamo in questo momento, ha aperto da quanto? Level Up è freschissima, Level Up abbiamo aperto praticamente un mese fa. Freschi di inaugurazione praticamente. Freschissimi. Ok. Ho lavorato a questo progetto da inizio anno. Infatti abbiamo fatto una ricerca del capannone, l'abbiamo trovato a dicembre dell'anno scorso, poi abbiamo concluso tutte le pratiche a gennaio e da gennaio siamo partiti con i lavori. Abbiamo ristrutturato il tutto, abbiamo preparato questo spazio, abbiamo montato luci, preparato al meglio, anche se c'è qualcosina ancora da ultimare. Sì. Ma come sempre, cioè per chi fa impresa non c'è mai niente che possiamo dire è finito. Spero entro fine anno di riuscire a trovare una conclusione con quegli arredamenti che mancano, Ok. e soprattutto la decorazione di quest'auto, perché veramente è da 2 mesi che devo decorare e ancora non sono riuscito a farla. Questa è un'auto tua o un'auto presa? No, questa è un'auto che mi ha lasciato un cliente, Sì? che ha da delegare ad agosto dell'anno prossimo, quindi mi fa, guarda, fino ad agosto La puoi te tenere. l'abbandono lì al coperto, al chiuso, al calduccio e poi l'anno prossimo me la riconsegni. Normalmente in questo format intervistiamo e raccontiamo le storie di aziende che sono magari sul mercato da diversi anni e per cui c'è più la storia di cosa è successo in quegli anni. Ma è interessante comprendere invece che cosa avviene prima. La lampadina del adesso apro questa attività, quando è arrivato, in che modo? Ma allora io già da qualche anno che pensavo appunto a creare uno spazio del genere. Io ho passato, appunto, come dicevamo prima, ho fatto 15 anni, 14 senza contare questo, da dipendente in questa azienda. Diciamo, dopo aver appreso parecchio, avendo, diciamo, capito un po' il mondo delle pellicole, mi sono voluto lanciare al 100% dentro questa, chiamiamola, avventura. Lanciarsi in una nuova avventura. Detto così sembra anche eccitante e probabilmente lo è, ma lasciare la propria zona di comfort non è mai facile. La stabilità economica svanisce, il rischio di fallimento è reale e le responsabilità crescono. Ti senti come se stessi camminando su un filo sospeso, con l'incertezza che diventa la tua nuova normalità. Eppure, se vuoi fare l'imprenditore, non hai altra scelta. Chi fa impresa è talmente abituato a queste situazioni di rischio che, se non vede incertezza all'orizzonte, la va a cercare. Perché è proprio lì, nel caos e nell'instabilità, che nascono le migliori idee e le opportunità più grandi. Nell'azienda dove ho sempre lavorato non si occupavano totalmente di macchine del genere, o meglio, lì fanno tante decorazioni per pubblica assistenza e sicurezza, quindi macchine, polizia, carabinieri, ambulanze, e diciamo che un po' distaccato da questo mondo. Che in quelle auto, giusto per curiosità, che viene wrappato solamente tipo la scritta polizia, carabinieri eccetera, o viene wrappato proprio il colore, la livrea, No, allora eccetera? lì diciamo che vengono già verniciate dei colori istituzionali, Sì. quindi che sia azzurro, blu, carabinieri, Sì? e poi vengono applicate appunto queste livree rifrangenti ad alta visibilità lungo tutto il perimetro dell'auto. Ok, e quindi facevate principalmente quella tipologia lì? Esatto, esattamente. Invece volevo proprio dedicarmi a macchine sportive, macchine particolari. Qual è la cosa che ti affascina di più della personalizzazione del wrapping sulle auto? Il fatto di cambiare colore con uno schiocchio di dita. Cioè, tu puoi scegliere da un verde a un giallo a un blu anche una volta al mese, senza andare appunto a rovinare la carrozzeria sottostante. È come cambiare pelle.
come dici, cambio l'abito per andare a una Esatto, serata oppure un'altra, esattamente. cambio Esatto. la veste e il colore all'auto. Sì, proprio così. Cioè, mi dà anche un po' la sensazione di avere una macchina nuova praticamente. Sì, spesso e volentieri ho dei clienti che con macchine di un certo livello, diciamo, magari non la trovano di quel colore specifico, oppure la casa madre non fa quello specifico colore e noi andiamo appunto a rivestire totalmente l'auto. Quindi ti arriva la scintilla, dici io voglio spingere, voglio andare in questa direzione, quali sono i passi successivi? Ne parli col tuo fu titolare che adesso oggi è socio? Fai prima un ragionamento tu, inizi a fare dei conti, un progetto? Allora sì, mi sono messo sicuramente a farmi io un po' di pensieri, un paio di conti, poi un bel giorno ho detto Ste, qua dobbiamo costruire questa roba. Lui super contentissimo, va bene, buttiamoci. Mi hanno trovato assieme il posto, un bel posto molto visibile su strada. Di grande passaggio, tra l'altro. Assolutamente. Questa è una provinciale? Sì. Con un bello spazio interno, ex officina, quindi era già più o meno predisposta un po' con gli spazi. E basta, ci siamo buttati senza pensarci. E l'unire troppo. questi due mondi, quindi auto e parte architetturale, parte già da quelli che sono i vostri pensieri all'inizio? Avete fatto una ricerca di mercato per differenziarvi? Come è arrivata questa unione, questo mix? Ma allora, diciamo che noi trattiamo pellicole adesive, quindi che sia una pellicola per auto, per un mobile, per un vetro, noi applichiamo tutte queste tipologie di pellicole. È vero che si tratta sempre di pellicole e siamo d'accordo, ma non è così usuale il fatto di unire questi due mondi e di metterlo così in risalto, nel senso che vedendo anche tante altre aziende sul mercato che si occupano di wrapping, non trovi così subito quest'unione. Poi magari se glielo chiedi te lo fanno anche, ma non è che entri in showroom e bam, vedi da una parte le auto e dall'altra parte la parte architetturale. Certo, allora diciamo che sono due mondi un po' simili ma diversi. Noi abbiamo dei tecnici specializzati sull'automotive e dei tecnici specializzati sull'architectural, che possono sembrare pellicole molto simili ma sono completamente diverse. Diciamo che quelle per l'architectural sono, tipo quelle che vediamo lì, sono molto più resistenti all'usura. Immaginiamoci un tavolo, un bancone di una reception o un bancone di un ristorante, soggetta a più usura. Invece per quanto riguarda le pellicole d'automotive sono molto più flessibili, appunto per seguire più le curve, sono leggermente più fini, più sottili, ma vanno comunque a proteggere parecchio l'auto. Le pellicole colorate. Invece poi abbiamo sempre per automotive delle pellicole trasparenti, PPF, dove vanno a proteggere totalmente la vettura, quindi dal petrisco, da agenti atmosferici, sono idrorepellenti, quindi quando uno va al lavaggio e la lava, tutto lo sporco scivola completamente. Anche la pellicola trasparente mi protegge da tutti quelli che sono i piccoli graffietti eccetera, che sono tipici dei parcheggi quando uno apre la portiera, ti tocca dentro o roba del genere. Allora diciamo, dipende quanto ti toccano dentro la portiera. Ci mancherebbe. Il vantaggio è che sì, ti toccano dentro con la portiera, magari la macchina si gibolla, ma non ti scalfisce la vernice, che quella sei costretto a fare verniciare. Invece col gibollino, diciamo che se uno conosce un buon tirabolli, ce la si cava subito. Level Up da dove nasce come nome? Level Up nasce dal salire di livello, dall'idea di portare sia il cliente per fargli vivere un'esperienza appunto d'alto livello e per portare le vetture a un livello superiore. È partito da te? Avete fatto uno studio? Abbiamo fatto più che studio un lungo pensiero sul nome, dopo averne pensati e scritti tantissimi. Diciamo che Level Up era quello che rimaneva più impresso, che rendeva anche più l'idea del posto che volevamo creare.
Questo processo strategico di creazione del nome di un marchio si chiama brand naming ed è cruciale per definire l'identità e il posizionamento di un'azienda o di un prodotto. Non si tratta solo di trovare un nome carino. Un nome efficace deve essere memorabile, evocativo e coerente con i valori e la missione del brand. Deve saper raccontare una storia in poche lettere e soprattutto deve risuonare con il target di riferimento, distinguersi dalla massa e creare un impatto immediato. Un buon nome è come una stretta di mano decisa, lascia il segno e fa venire voglia di saperne di più. Nel momento in cui si passa dalle vetrine vedo ugualmente questa bella architettura, colori particolari, perché siete sul black con ugualmente l'arancio di Level Up, eccetera. Mi colpisce, vedo una macchina particolare, una moto, un motorino, la parete cioè vedo delle cose particolari che usualmente non vedo. Certo. E per cui dice, va bene, mi fermo, entro. Ok? Che succede da quel momento? Innanzitutto bisogna capire cosa cerca il cliente. Sì? E capire se deve rivestire appunto un'auto, un mobile, Certo. o una vetrina, Ok? e poi si parte con la scelta di tutti i materiali. Sono qui perché voglio wrappare la mia auto. Che succede? Che mi fai vedere come mi guidi? Com'è il processo? Allora, innanzitutto bisogna capire che auto hai. Sì? Dopodiché, se hai un'idea di colore Sì? iniziale, poi si vedono i colori. Diciamo che ci sono infinite tonalità di colore. Certo. Abbiamo sia la possibilità di scegliere dei colori opachi, lucidi, metallizzati, fluo, con tramature che possono essere il carbonio, l'acciaio spazzolato, oppure possiamo creare delle stampe. Ok. Quindi se uno vuole un militare, in quel caso possiamo andare a scegliere le tonalità e i colori di ogni macchia, la grandezza. Quindi di che colore vuoi fare la macchina? Io vado sul rosso. Guarda, di rossi ce n'è un'infinità. Qua andiamo da un rosso opaco. Guarda, eccolo qua, rosso opaco. Questo è un bel rosso opaco. Abbiamo la possibilità di trovare la vettura su questo programma. Quindi noi andiamo a selezionarci la vettura. Ok? Tu hai un Taycan? Non proprio, però va bene. Va bene. Andiamo a selezionare il colore scelto, che in questo caso è un matte red, e in questo caso hai un'idea di colore del colore che hai scelto. Possiamo anche avere delle idee di grafica. Mamma mia. E sono veramente tante. E queste grafiche vengono totalmente stampate, ci sono applicazioni a livelli differenti, quindi con pellicole di colori differenti, eccetera, oppure... No, queste vengono completamente stampate. Ok. Quindi una volta scelto il file e trovati i colori giusti, si fanno le modifiche e poi si manda tutto in stampa, quindi è una pellicola unica. A meno che non si vogliono creare dei giochi di effetto, quindi magari fare la parte azzurra opaca e la parte nera lucida, in quel caso si va prima ad applicare il nero con la pellicola lucida e poi si applica l'azzurro con una pellicola opaca. E questa è una galleria sostanzialmente di design che sono caricati, realizzati, eccetera, eccetera, da cui io a modalità catalogo posso scegliere. Esattamente. Se invece il cliente ha necessità particolari, magari ha un'azienda con qualche grafica particolare, andiamo proprio a studiargli la grafica da zero. Come suppongo abbiate lavorato per quell'auto lì? Esattamente. Qua abbiamo scelto una grafica assieme al cliente che qua non è presente e l'abbiamo creata proprio su misura. Ci puoi spoilerare qualcosa di come Qualcosina sì. Questa. È questa? Gliela andiamo a srotolare sul cofano? Sì. Aspetta che ci prendo sia questa che questa. Quindi questa è una doppia pellicola con doppi colori?
Questa è praticamente una pellicola Che è stata stampata, è stata come dicevi stampata prima. con una laminazione opaca, Sì. con una trama sfumata. Ok. Partiamo dal blu al rosso. Sì. Sono stati create tutte queste forme geometriche. Che quindi poi saranno conseguenziali in qualche modo. Esattamente. Quindi io parto da un Esattamente. colore, arrivo a un altro colore tramite questo Sì, gioco, questo esatto. pattern. Infatti qua abbiamo la parte azzurra, Sì. che dovrebbe essere... Questo è il portellone posteriore, però Ok. giusto per farvi un'idea, Tanta roba. E poi questa comunque è un mezzo da gara in qualche modo. sì, questo è un mezzo lo usa in pista per fare drift. Ok? Diciamo qualcosa di E diverso e vistoso. E quindi poi, una volta definito questo design, sopra questo design verranno applicate Degli sponsor. sponsor. Esatto, esattamente. Sia il nome dell'azienda, dei loghi Maxda. Ok. E ancora da definire un Certo. po' il tutto. Che diciamo che quella è l'ultima fase nel wrapping. Esattamente, perché una volta applicata tutta la grafica, tutta la pellicola, andiamo poi a scegliere insieme dove posizionare i vari sponsor, anche in base ai colori. Una curiosità per chi non lo sapesse: il drifting è una tecnica di guida sportiva in cui il pilota controlla intenzionalmente la perdita di trazione delle ruote posteriori, facendo slittare apposta l'auto in curva a velocità elevate. È una tecnica nata in Giappone negli anni 70 ed è diventata una disciplina competitiva valutata non solo per la velocità, ma anche per l'abilità nel mantenere l'auto in derapata controllata, per l'angolazione e per lo stile. Molto divertente, ma richiede precisione, coordinazione e un perfetto controllo del veicolo e naturalmente una vagonata di pneumatici. E questa parte di qua con questo bellissimo soffitto che mi piace un mucchio, fatto in questa maniera, è veramente bello, è la parte poi dove date vita e cambiate colore alle auto. Esatto, esattamente. Cambiamo sia appunto colore oppure oscuramento vetri o anche piccoli particolari, perché tipo Sì. questo cliente ci ha richiesto la pellicolatura di tutte le parti che si vedono silver, Sì. di farle in carbonio opaco e nero lucido. Praticamente qua andremo a rivestire le calotte degli specchi con una pellicola in carbonio opaco, Ok? il contorno dei finestrini e le barre sul tetto in nero lucido e gli slip dei paraurti posteriori e anteriori, Ah, questi qua. esatto, Ok. che vanno a riprendere gli specchietti in carbonio, quindi anche quelli in carbonio. Ok, perché questo è diciamo il come è uscita nell'allestimento Esatto. da concessionario sostanzialmente. Esattamente. Lui in qualche modo si è stufato di averla in questa maniera e dice E diciamo che facciamo uno poi switch. Total Black, quest'auto soprattutto, fa tutto Sì, fa tutta un'altra estetica. sì. Infatti siamo anche andati a sostituirli i beige, Ok. RS4, il logo Audi. Ti sta piacendo questa puntata? Senti che anche la tua impresa meriti un documentario come questo? Pensi di avere la storia e le qualità che servono per diventare il prossimo protagonista di Imprese? Allora clicca il link in descrizione e candida la tua azienda. Nel frattempo, torniamo alla puntata di oggi. E lì invece la Tesla che è arrivata stamattina, che tipo di lavoro verrà fatto? Lì le andremo ad applicare una pellicola protettiva sul cofano anteriore e sul paraurti. Ok? Qui solo pellicola protettiva davanti e paraurti. Esattamente, diciamo che quella è la parte più soggetta al pietrisco in autostrada. Diciamo che è la parte che si rovina Chiaro. principalmente su un'auto. Certo. Normalmente anche quando poi si parla con le aziende, con gli imprenditori, si tende principalmente a parlare delle cose che vanno bene. E le difficoltà che poi invece viviamo, ci sentiamo come se le vivessimo solamente noi. Invece no, cioè fanno proprio parte dell'attività. Certo, allora diciamo che per me è tutto nuovo, nel senso anche tutta la parte amministrativa. Sì. E infatti sotto quel punto di vista ho la fortuna di avere a fianco come socio un
un ragazzo che ha più di 30 anni di attività alle spalle che mi sta dando una grande mano, quindi da solo totalmente non so se sarei riuscito a creare tutto questo spazio, ecco. E qual è stato sempre in questo percorso che vi ha portato all'apertura il momento in cui ti sono più girate le scatole e dici no, cioè non doveva andare così? Beh, diciamo con tutte le varie lavorazioni che ci sono state qua dentro, quindi tra l'impianto elettrico all'impresa, perché poi quando si sommano tutte quante le cose ti immagini una cosa e invece va totalmente nella parte opposta. Però diciamo che alla fine ce l'abbiamo fatta. Nel momento in cui stiamo andando per lanciare un nuovo progetto, una nuova idea, eccetera, eccetera, ci concentriamo sulla parte più di prodotto, di servizio, di impostazione e viene lasciato un po' da parte ok, ma i primi clienti da dove arrivano in qualche modo? Voi qual è stato il vostro approccio nei confronti di questo tema? Beh, allora, già da anni io avevo già un pacchetto di clienti proprio mio personale, Sì. che appunto continuano annualmente magari a fare modifiche sull'auto, Sì. o mi chiedono pellicole per la casa e poi fa tutto il passaparola. Diciamo che adesso anche il punto qua su strada è molto strategico. E la gente entra anche solo incuriosita per capire appunto cosa facciamo. Qual è la cosa, Francesco, di cui sei più contento e soddisfatto di questo primo periodo? Ma sicuramente stiamo creando un bel team, sto trovando veramente delle belle persone, sia che conoscevo da anni che nuove, fresche, appunto conosciute pochissimi mesi fa. E quindi penso che la creazione di un bel team che lavora bene insieme sia veramente importante. Quale ritieni oggi, a parte quello che abbiamo visto essere il mix tra l'automotive, la parte architetturale, la parte anche di vetrine, eccetera, quale ritieni essere la differenza tra Level Up e un'altra azienda che si occupa di wrapping oggi? Beh, sicuramente l'esperienza sul prodotto fa tanto. Anche effettuare corsi di formazione continui ci porta ad avere un'attenzione al dettaglio e ai particolari che secondo noi è appunto Level Up. Per tutti quelli che ci stanno guardando in questo momento, nel momento in cui volessero effettivamente approcciarsi al wrapping, a parte il venire da voi, ok? Quali sono i suggerimenti che daresti per dire scelgo quel fornitore piuttosto che quell'altro? Sicuramente se già vai a trovare il fornitore che ti fa vedere anche i lavori svolti, magari ti fa fare anche un giro all'interno dell'azienda, ti fa proprio toccare con mano il lavoro svolto, magari anche quello che ha lì in quel momento, già secondo me fa tanto. Sì. Infatti anche io ho voluto tenere tutto aperto appunto per far sì che un cliente anche dallo showroom riesca a vedere all'interno della lavorazione, appunto per non nascondere assolutamente nulla. Rispetto a quella che è la tua esperienza fino a questo momento, in questa nuova avventura, che cosa ti sentiresti di dire o suggerire a chi magari si trova nella situazione di partenza da cui sei partito tu quando ti è venuta l'idea? E che cosa ti sentiresti di suggerirgli o magari dirgli ma io ho fatto questo, se tornassi indietro farei quest'altro, proprio sulla base della tua esperienza personale. Aspetta, tra un istante arriviamo al consiglio che Francesco si sente di dare a chiunque voglia fare impresa. Prima però cerchiamo di riassumere le lezioni più significative che abbiamo appreso da questa esperienza e che ci fanno presupporre che questa è un'impresa che ha generato una vera e propria impresa. 1. L'azione è la chiave di tutto. A un certo punto devi smettere di pensare e iniziare a fare. La riflessione è importante, ma è l'azione che trasforma un'idea in realtà. A volte prendere decisioni rapide e buttarsi in un progetto anche senza avere tutte le risposte è l'unico modo per capire se funziona. 2. Visibilità e trasparenza come valore.
L'idea di mantenere lo showroom aperto per far vedere ai clienti il processo di lavorazione in tempo reale non è solo una scelta strategica, ma un atto di trasparenza. Far entrare i clienti nel cuore dell'azienda crea fiducia e rafforza la percezione di autenticità e competenza. 3. Creare una squadra che condivida il sogno. La differenza sta nelle persone. Investire in un team che lavori bene insieme, condividendo obiettivi e passione, rende possibile non solo realizzare un progetto, ma costruire un vero e proprio spazio di crescita e innovazione. Ma ci sono tanti altri spunti in questa puntata e mi piacerebbe leggere nei commenti qui sotto quelli che avete trovato più interessanti e magari quelli che applicherete da domani nelle vostre attività. Nel frattempo mi raccomando, lascia un like, iscriviti al canale, condividi questa puntata perché la settimana prossima entreremo nel mondo del lusso e più precisamente degli orologi di lusso e scopriremo come Francesco, da odontotecnico scontento, sia diventato un esperto e un leader di questo settore. Non solo, scopriremo anche come si possono trasformare 700 euro in un'azienda che fattura oltre 4 milioni. Tutto questo e molto di più nella prossima puntata di Imprese. Ora però torniamo al consiglio di Francesco e noi ci rivediamo la settimana prossima. Bah, sicuramente di crederci e di buttarsi, perché sono dell'idea che se uno ha voglia di fare e ha le idee chiare su quello che vuole fare, secondo me vale la pena lanciarsi in quello in cui uno crede. Per la serie è meglio fare errori piuttosto che avere rimpianti. Non si può mai sapere, non si può mai sapere. Finché uno non ci si butta dentro del tutto, rimane col dubbio. Quindi io sono dell'idea che è meglio appunto farlo che rimanere nell'idea andrà, non andrà, lo faccio, non lo faccio. Ci ho pensato per un po' di tempo e mi sono buttato. Tanta roba. Francesco, per poter entrare in contatto con voi, per poter scoprire ancora meglio i vostri servizi, eccetera, eccetera, sito internet che facciamo comparire qui sotto è? www.levelup.srl. Perfetto, fantastico. Francesco, è stato un piacere, in bocca al lupo per tutto. Grazie, Crepi. Prego. Ma ci sono tanti altri spunti in questa puntata. Sì, ci proviamo. Non ti preoccupare. Mi sono imballato. Poi in caso la aggiustiamo, la rifacciamo. Posso registrare? Me lo devi chiedere. Questa la rifacciamo. Diciamo che una pellicola per mobili, no, sono perso di nuovo. Non si vede il tappeto? Facciamo una ripresa. Tu stai sempre in rec, non ti preoccupare. Volete delle brioche? Perché precedentemente avevo letto benvenuti a una nuova puntata di Imprese, ma Manabi non andava bene e quindi ho dovuto rifare il rifacimento.